Allora ragazzi oggi voglio fare un regalo a tutti i miei amici celiaci. Voglio deliziarvi con una bellissima preparazione della fettuccina gamberi pochino e pistacchio. Andiamo a farla insieme. Olio all'aglio, prezzemolo e mettiamo a soffriggere. Nel mentre che soffrigge andiamo a calare la fettuccina e andiamo a calarla. Una volta che il nostro prezzemolo ha soffritto andiamo aggiungere i gamberi. Puzzichino di sale. Una volta che abbiamo scottato i nostri gamberi aggiungiamo un po' di pomodorini e il nostro pesto di pistacchio. Ok, infine aggiungiamo la bisca. Ecco qua la mantechiamo, la mantechiamo un pochino, la saltiamo. Appena si rapprende un pochino è pronta. Ok, la nostra fettuccina è pronta. Andiamola a impiattare. E ecco qua. Prezzemolo e infine uno degli ingredienti principali, il pistacchio. Ecco qua ragazzi, questo è per i miei amici celiaci, gamberi, pochino e pistacchio, gluten free. Tagga nei commenti un amico celiaco con cui venirlo a mangiare. Ti aspetto.